E pensare quanto amava la sua mamma? Che idiota! Senti che parla. Cioè? No, niente. Che cosa vuoi dire? Mi fai paura, scioglia! Ma tu che cavolo ne sai? Io so assolutamente tutto di te. Eri solo un modo per passare il tempo. Ma ora è finita. Adesso basta! Sono stufo di questa stronzata della follia e del tuo desiderio di essere come lei! Ti raccatti tutta questa merda! Ti identifichi con quella di follia! Ma figurati! Sei solo un'illusa! Fai piccoli sogni! Sei un idiota! Scioglia! Tu non hai il coraggio di uccidere! Perché non ti beni questa roba? Tanto per cominciare! Complesso di Edipo. Come? Eccolo il tuo problema. Cioè? Sei attaccato morbosamente a una madre che ti ha abbandonato quando eri piccolo. Però non hai le palle per andarla a trovare. E sai perché? Hai paura di essere rifiutato! Lo sai benissimo che lei ti ha abbandonato e non... Ok. Cosa Stellee. Caragna di ergo! Le po사�ità... E sai bene? Opa. Il nostro territorio è benissimo! Esela districts